Con flore, con flore, con flore San Maria Con flore, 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 con flore. Mi experiencia con la familia de Cassandra, que cuando yo llegué, tenía el nombre de la familia. Registrado estaba, registrado. No, no, no. El premio llevaba el nombre de Cassandra. Era público. Y era una presión de cariño. Fue un gran error de mi amigo Ceceo. Te voy a explicar. Yo, cuando se... Porque entonces el nombre Cassandra se ya... La nueva generación, porque antes mi hija por lo menos me preguntaba y quién fue Cassandra. per ora non c'è la questione per che prosegue con questo quando il termine e io ti vorrei explicare lo che è stato con questo quando... quando c'è... il conflitto io sabia che il conflitto veniva e per questo ho tommo una decisione che non lo voglio aludire ora però io sabia che il conflitto veniva e io... in principio era del criterio che a Croalte tenia che fare un accordo con la famiglia Casandra un accordo economico no no un accordo un consenso lo che passa è che io credo che dopo di descubrire che aveva un gran effort del lato di loro erano che venivano dal punto di vista economico il premio e volvano a partecipare di questo e finalmente il risultato già si conosce i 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